Oilele, oilala, arriva il carnevale, ole ole ola Oilele, oilala, attaccati al cremino, ole ole ola In fila che si parte, dove andremo non si sa, sali sul trenino del carneval Una mano sulla spalla di chi sta davanti a te, tutti sul trenino del carneval Oilele, oilala, arriva il carnevale, ole ole ola Oilele, oilala, attaccati al cremino, ole ole ola Con l'altra mano la trombetta puoi suonare, pere pe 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 pe, sul trenino del carneval Con un piede salta e una mano in su Puoi divertirti come vuoi tu Canta, balla, salta Carnevale Coabairo, organizzato dalla Proloco, come sempre un successo Sì, un successo, abbiamo distribuito stamattina i falsoie quiet classici Che sono stati un successo, apprezzati spero da chi è venuto a prenderli E adesso il carnevale dei bambini, con la partecipazione di tantissimi bambini Che fa sempre piacere, bello vederli giocare e divertirsi E che si stanno divertendo Veramente tanti nella sala, è piena di coriandoli, sarà bello pulire dopo Quello sì, ma abbiamo già deciso che magari chiediamo ai più grandi una mano I coriandoli purtroppo sono la cosa che loro preferiscono per il carnevale Quindi fa parte del gioco, anche pulirli dopo Un bel impegno per la Proloco, che comunque tutti gli anni La Proloco di Bairo è conosciuta per il mercatino che viene fatto in autunno Ma c'è una novità al riguardo C'è una novità, perché visto che il nostro mercatino d'autunno è arrivato oramai alla 24esima edizione Era diventato troppo famoso, troppo bello, troppo richiesto Abbiamo deciso di provare con un mercatino di primavera Che si terrà fine maggio, verosimilmente il sabato 19 maggio Però tutti i dettagli sono ancora da definire Sempre un mercatino dei lobbisti con novità Magari sono il tozzabaglione, ma magari facciamo qualcosa di nuovo anche noi quest'anno come Proloco E niente, ci proviamo, ci buttiamo E naturalmente ci sarà rinomato zabaglione Quello non può mancare, ovviamente Sì sì, lo zabaglione è presente, nel caso aggiungiamo novità Ma zabaglione non manca Oilele, oilala, attaccati al trenino, ole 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 Grazie a tutti